Bento che da lunedì sta girando l'Italia, è cominciato in Trentino, e per Brindisi gli abbiamo chiesto di parlare del tema idealità e prassi politica, che sembra un tema un po' vecchio, ma è un tema che a noi è parso molto attuale. Questa iniziativa servirà a sostenere un progetto che Frei Betto voleva sta realizzando all'inizio del mese di maggio a Fortaleza, un incontro del movimento giovanile Fede e Politica. Grazie anche alla parrocchia San Vito che ci ospita, e grazie a tutti gli amici che hanno contribuito a rendere possibile questo incontro. E quando abbiamo pensato al titolo di questa assemblea non pensavamo solo alla politica che si pratica nei palazzi e nelle istituzioni, ma alla politica che come tensione che ogni giorno si genera nella società per migliorare la vita soprattutto di coloro che stanno peggio. La tua esperienza di religioso ci sembra sia stato sempre dentro questa visione della politica, anzi possiamo dire che è stata dentro la politica, prima contro la dittatura a rischio della vita, poi contro la fame e la presa di coscienza dei propri diritti con i movimenti, con i Sem Terra, con Fame Zero, con la teologia della liberazione. E non possiamo dimenticare che vieni da un continente dove c'è ancora molta fame, e questo per colpa del Nord America e dell'Europa, che si sono appropriate di molte sue risorse. Il neoliberismo e con l'ideologia del mercato non riesce ad assicurare una vita dignitosa a tutti, neppure in Europa e soprattutto qui nel sud dell'Europa. Abbiamo molte cose in comune con il Brasile. Sappiamo per esempio che a 70 km da Brindisi, a Taranto, c'è una grande industria siderurgica che ha una joint venture con la brasiliana Vale, che è specializzata nell'estrazione del ferro e nella produzione della ghisa, che è stata definita la peggiore multinazionale del mondo sotto il profilo ambientale e sociale. Ora, la logica del profitto si alimenta anche qui da noi, in Italia, al sud, della disoccupazione, dell'inquinamento ambientale, si alimenta della immigrazione da qui verso il nord dell'Italia o dell'Europa, della immigrazione degli disperati dall'Africa e dal Medio Oriente, che se sopravvivono alla traversata del Mediterraneo continuano ad arrivare sulle nostre coste. Hai scritto che secondo l'ONU ci sono 840 milioni di miserabili tra i 6 miliardi e i 100 milioni di abitanti della Terra, nella quale comunque si producono alimenti sufficienti per 11 miliardi di popoli. Il capitalismo vigente da 200 anni si è rivelato un fallimento per la maggior parte della popolazione mondiale. E un'altra cosa che hai scritto è: il suffragio universale apre a tutti le porte della politica, internet e i canali di informazione. Continua a mancare il democratico accesso ai beni della vita, cosa che non succederà finché perdurerà il sistema che dà la priorità al guadagno e difende la concentrazione privata della ricchezza, anche se a detrimento della possibilità di vita di milioni di esseri umani. E un'altra cosa che hai scritto è un punto del tuo decalogo per il militante politico: non vergognarti di credere nel socialismo. Socialismo è una parola dimenticata in Europa, ma nei tuoi scritti ritorna continuamente insieme
alla parola mistica. Infine, c'è un altro motivo di interesse da parte nostra per la tua visita. Oramai la maggior parte dei cristiani non vive più in Europa o nel primo mondo e con questa realtà anche il cristianesimo deve cominciare a fare i ponti. Insomma, mi sembra che ci siano tanti buoni motivi per dialogare con te su questo tema. Grazie di essere venuto qui a Brindisi. Buonasera. Buonasera. Eu não falo italiano, mas Miriam vai falar por mim. Io non falo italiano, ma scusami, perdonate l'emozione, lui non parla italiano, però parlerò io per lui. Primeiro eu queria agradecer à Rede Rádio Hash e Antônio Vermigli pelo convite esta semana aqui na Itália. Innanzitutto vorrei ringraziare per questo invito di Hash per questa settimana in Italia. E também ao Padre Peppino e à paróquia pelo acolhimento. E anche a Padre Peppino e alla parrocchia per l'accoglienza. E a Maurício também. E lo stesso a Maurizio. Devo brevemente apresentar os dois livros meus que estão aí no fundo. Brevemente presenterà i suoi due libri che si trovano in fondo. Esse livro, que é L'Uomo Chiamato Jesus, E questo libro, che è L'Uomo Chiamato Gesù, foi escrito para leigos. fu scritto per persone, Leigos. per Pessoas normais. le persone semplici, per le persone inodotte, ecco. Pessoas que não têm tempo nem cabeça para fazer curso bíblico. Persone che non hanno tempo nella testa per studiare la teologia, per fare dei corsi biblici. Então eu coloquei os 4 evangelhos em forma de romance. E così ho messo tutti i 4 Vangeli in forma di romanzo. Fui para a Palestina, percorri todos os lugares de Jesus. Sono stato in Palestina, ho percorso tutti i luoghi dove Gesù, De modo a facilitar a compreensão do Evangelho. in modo da facilitare proprio la comprensione del Vangelo. Esse livro, Batismo de Sangue, Questo libro, Il battesimo di sangue, é sobre os dominicanos que lutaram contra a ditadura militar no Brasil. parla dei domenicani che hanno lottato contro la dittatura militare in Brasile. Nós ficamos 4 anos presos, Noi siamo stati 4 anni in prigione, sofremos torturas abbiamo subito torture e dos frades morreu em consequência da tortura. e uno dei frati è morto in conseguenza di queste torture. Então é uma narrativa da participação dos dominicanos na resistência à ditadura. Questa è una narrazione appunto dei domenicani alla resistenza della dittatura brasiliana. Então vamos ao tema da noite. Allora, tema di questa notte, Nós que estamos nessa sala vivemos algo que os nossos avós não viveram. noi che siamo in questa sala stiamo vivendo qualcosa che i nostri avi non hanno vissuto. Os nossos avós viveram épocas de mudanças. I nostri avi hanno vissuto, i nostri nonni hanno vissuto appunto epoca di mutamento, di cambiamento. E nós estamos vivendo uma mudança de época. E noi stiamo vivendo un cambiamento d'epoca. A última vez que o Ocidente viveu uma mudança de época faz 500 anos. L'ultima volta che l'Occidente ha vissuto un cambiamento d'epoca 500 anni fa. A passagem do período medieval, da época medieval para a época moderna. Il passaggio dell'epoca medievale all'epoca moderna. Essa passagem foi vivida por essas pessoas que eu vou citar, eu não preciso traduzir. Questo passaggio è stato vissuto Por pessoas que eu vou citar. da queste persone che lui citerà adesso. Michelangelo, Leonardo da Vinci, Descartes, Copérnico, Santa Teresa de Ávila, São João da Cruz, Galileu, todos viveram a mudança de época, do período medieval para o período moderno. Tutti questi personaggi che
ha citato non è solo questo cambiamento. A modernidade nasceu com uma grande esperança de melhorar o mundo. Questo periodo storico della modernità è nata con una grande speranza appunto di cambiare il mondo, De melhorar o mundo. di migliorare il mondo. Somos todos filhos da modernidade Siamo tutti figli della modernità e podemos olhar para trás e possiamo guardare indietro e fazer uma avaliação. e fare una valutazione. Infelizmente, ela não é das melhores. Purtroppo questa non è delle migliori. Nós hoje somos 7 bilhões de pessoas no planeta. Oggi noi siamo 7 milioni di persone nel pianeta. Miliardi. Sì. Ok. Dessas 7 bilhões, 4 bilhões vivem abaixo da linha da pobreza. Questi 7 miliardi, 4 miliardi vivono al di sotto della soglia della povertà. Falamos muito do fracasso do socialismo, Parliamo tanto del fallimento del socialismo, mas quase não se fala do fracasso do capitalismo. ma quasi si parla del fallimento del capitalismo. Para mais da metade da população do mundo. Per più della metà della popolazione del mondo. O capitalismo é bom para nós que estamos nessa sala, Il capitalismo è buono per noi che stiamo in questa sala. que fomos premiados pela loteria biológica. Siamo stati premiati dalla lotteria biologica. Nenhum de nós escolheu a família e a classe social que nasceu. Nessuno di noi ha scelto la famiglia e la classe sociale in cui è nato. E esta loteria é injusta. E questa lotteria è ingiusta. Todos deveriam nascer para viver com dignidade e felicidade. Tutti dovrebbero nascere per vivere con dignità e felicità. E nós que tivemos sorte não devemos considerar isso um privilégio, E noi che abbiamo questa fortuna non dobbiamo credere che sia un privilegio, mas uma dívida social para com aqueles que não tiveram a mesma sorte. ma un debito sociale con tutti quelli che non hanno avuto questa stessa fortuna. O que define uma época é o seu paradigma. Ciò che definisce un'epoca è il suo paradigma. O paradigma da Idade Média era a religião. Il paradigma dell'età media medievale era la religione. Tudo girava em torno da fé e da igreja. Tutto girava intorno alla fede e alla Chiesa. A partir do século XII e XIII, o período medieval começou a decair. A partire del secolo XII il periodo medievale è iniziato a decadere Por vários fatores, per varie casualità. a entrada da cultura árabe na Europa, L'ingresso della cultura araba in Europa, a redescoberta dos gregos como Aristóteles, il scoprimento dei greci come Aristotele, as navegações marítimas da Península Ibérica, la navigazione della penisola iberica, a cosmologia de Copérnico que derrubou a cosmologia de Ptolomeu, la teoria di Copernico che ha superaram superato la teologia a teoria de Ptolomeu. Vários fatores que levaram a uma mudança de paradigma. vari fattori che hanno portato al cambiamento di questo paradigma. E qual foi o paradigma da modernidade? E qual è stato il paradigma della modernità? A razão, La ragione, com as suas duas filhas diletas, con sulle sue due figlie predilette, a ciência e a tecnologia. la scienza e la tecnologia. Houve avanços durante o período moderno? Sono stati degli avanzi durante il periodo moderno, Muitos avanços. molti avanzi, Mas quem tem acesso aos benefícios da tecnologia e da ciência? ma chi ha accesso al beneficio della tecnologia e della scienza? Um exemplo. Un esempio, O ser humano na modernidade colocou os pés na lua. l'essere umano nella modernità ha messo i piedi nella luna
mas não conseguiu colocar comida na barriga de milhões de crianças. ma non è riuscito a sfamare la pancia di migliaia di bambini. Segundo o Jean Ziegler, Secondo Jean Ziegler, suíço responsável na ONU pela questão da fome no mundo, svizzero responsabile dell'ONU per la fame nel mondo, 57 mil pessoas morrem todos os dias em consequência da fome. 57.000 persone muoiono tutti i giorni in conseguenza della fame. A maioria crianças. La maggior parte sono bambini. Os dados que o Maurício leu são dados já superados. I dati che Maurizio ha letto sono già superati. Porque isso eu escrevi há 10 anos atrás. Tutto ciò ho scritto 10 anni fa. Hoje o planeta produz alimentos para 12 bilhões de pessoas. Oggi il pianeta produce alimenti per 12 milioni di persone. Ou seja, não há excesso de boca. Non c'è eccesso di bocca E não há falta de alimento. non c'è mancanza di alimento. O que falta é justiça. Ciò che manca è la giustizia. Ora, a modernidade entrou em crise. Adesso la modernità può entrare in crisi. Vários fatores concorrem para isso. Vari fattori sono responsabili per questo. A crise das grandes narrativas, La crisi delle grandi narrative, das ideologias libertárias, delle ideologie di libertà, os novos avanços da ciência como a física quântica, la fisica quantica, questo nuovo avanço da avanzo della ciência scienza, como a física quântica, come la fisica quantica, a internacionalização do capital, la internalizzazione, cioè del capitale, a mudança do sistema produtivo para o sistema especulativo, la mudanza il cambiamento del sistema produttivo di produzione al sistema di speculazione. Antigamente a riqueza vinha da produção, hoje vem da especulação. Oggi viene dalla speculazione. Os nossos avós de manhã abriam a Bíblia para pedir a Deus a bênção para o dia. I nostri nonni, i nostri avi aprivano la Bibbia al mattino per chiedere la benedizione a Dio. Os nossos pais consultavam o serviço de meteorologia. I nostri genitori consultavano il servizio di meteorologia E hoje se consulta os índices do mercado financeiro. e oggi si consulta, si guarda l'indice del mercato finanziario Para saber se o euro subiu ou desceu, per conoscere la quotazione dell'euro, se è salito, se è sceso, se a bolsa de valores subiu ou desceu. se la borsa è salita, se è sceso. Ora, se o paradigma medieval foi a religião, Adesso, se appunto il paradigma medievale è stata la religione, se o paradigma moderno foi a razão, se il paradigma moderno è la ragione, qual será o paradigma da pós-modernidade? quale sarà il paradigma della postmodernità? Existem duas possibilidades. Ci sono due possibilità. A primeira é aquela que o Papa João Paulo II falou, a globalização da solidariedade. La prima è quella che il Papa Giovanni Paolo II ha detto, che è la globalizzazione della solidarietà. Na verdade, não existe globalização hoje. In verità non esiste globalizzazione oggi. O que existe é globo-colonização. Quello che esiste è globo-colonizzazione. É a imposição ao planeta de um modelo de sociedade. È l'imposizione al pianeta di un modello di società, Que é um modelo consumista. che è il modello del consumismo. O rádio dos nossos pais durava 40 anos. La radio dei nostri genitori durava 40 anni. O nosso computador não dura 6 meses. Il nostro computer non
As coisas não são feitas para durar. Le cose non sono fatte per durare. As coisas não são feitas para ter valor de uso. Le cose non sono state fatte per avere il valore dell'uso. São feitas para ter valor de troca. Sono fatte per avere il valore di cambiamento, dello scambio. Então tudo é muito perecível, imediatamente perecível. Quindi tutto è immediatamente definibile, condannato alla morte. Nós temos hoje no mundo uma crise financeira. Noi abbiamo oggi nel mondo una crisi finanziaria. E o que provocou essa crise? Cosa ha procurato questa crisi? O excesso de consumismo. L'eccesso di consumismo. Na medida em que os padrões de valores se modificam com a pós-modernidade. Nella misura che i padroni dei valori cambiano con la postmodernità. Na economia clássica, a relação é ser humano, mercadoria, ser humano. Nell'economia classica a relação é ser humano, la relazione è essere umano, mercadoria, la merce e ser humano. E l'essere umano. Beto veste esta camisa, que é um produto, para facilitar sua relação com seus semelhantes. Beto veste essa roupa. Indossa questo abbigliamento, questa camicia para facilitar sua relação com semelhantes. Per facilitare il suo rapporto con il suo simile. Agora não. Agora a relação é mercadoria, ser humano, mercadoria. Adesso il rapporto è merce, ser umano e merce. A camisa que eu visto é que me dá valor. La camicia che indosso è ciò che mi dà valore. Por isso a etiqueta dela fica do lado de fora. Perciò il marchio sta di fuori. Para que você veja que eu tenho valor. In questo modo tu vedi che io ho valore. Na nossa juventude, nós que já passamos aqui da Idade Média, nella nostra gioventù, noi che abbiamo superato l'età media, não havia a palavra grife. Non esisteva la parola il marchio. O consumismo não é só consumismo, é um consumismo de ostentação. Il consumismo è un consumismo di ostentazione. Não basta ter um relógio, é preciso ter um relógio Rolex. Non basta l'orologio, bisogna che ci sia un Rolex come orologio. Não basta ter uma bolsa, é preciso que a bolsa seja Louis Vuitton. Non basta avere la borsa, ma bisogna che ci sia anche il marchio Louis Vuitton. Ou seja, o perigo é que o outro paradigma da pós-modernidade seja o mercado. Il pericolo è che il paradigma della postmodernità sia il mercato. A mercantilização de todas as dimensões da vida. La mercantilizzazione di tutte le dimensioni della vita. E a mercantilização da natureza. E la mercantilizzazione della natura. Com uma forte desvalorização do ser humano como ser humano. Con forte svalutazione dell'essere umano in quanto tale, essere umano. Descartes disse: penso, logo existo. Descartes diceva: penso, quindi esisto. Agora é consumo, logo existo. Adesso è consumo, quindi esisto. Quem não está no mercado de consumo não tem valor. Chi non è nel mercato del consumismo non ha valore. Se eu chego na sua casa a pé, eu tenho um valor Z. Se io arrivo in casa tua a piedi, ho un valore Z. Se eu chego de Ferrari, eu tenho um valor A. Se arrivo con la Ferrari, il mio valore è A. Eu sou a mesma pessoa. Sono la stessa persona. Mas é a mercadoria que eu porto que define o valor social que eu tenho. Ma è la merce che io porto, che definisce il valore sociale che ho. Agora,
Isso é mais ou menos administrado por nós aqui. Allora, questo è più o meno amministrato per noi che stiamo qui, Mas e para os jovens? ma per i giovani E para as crianças que daqui a pouco vão ser adultas? e per i bambini che fra un po' saranno adulti, Como vai ser isso? come sarà questo? É muito grave porque eu sou de uma geração que tinha 20 anos de idade na década de 1960. È molto grave perché io vengo da una generazione che aveva 20 anni di età negli anni 60. Havia drogas, mas não havia drogados. Avevamo droghe, ma non c'erano i drogati, Porque nós éramos viciados em idealismo. perché avevamo il vizio dell'idealismo. Quem eram os nossos ídolos? Chi erano i nostri idoli? Jesus, São Francisco de Assis, Gesù, San Francesco d'Assise, Mandela, Gandhi, Che Guevara, Luther King. Mandela, Gandhi, Che Guevara, Pessoas altruístas e solidárias. persone altruiste e solidarie, Pessoas que deram a vida para que outros tivessem vida. persone che hanno dato la loro vita in modo che altri potessero avere vita. Quem são os ídolos dos jovens hoje? Chi sono gli idoli oggi per i giovani? A Lady Gaga, Lady Gaga, o Sebastian Vettel. Sebastian Vettel. Não tenho nada contra essas pessoas, Non ho niente contro queste persone, mas não são propriamente exemplos de altruísmo e solidariedade. non sono esempi di altruismo e solidarietà. E você estranha que o seu filho não se levante no ônibus para dar lugar, assento à mulher grávida? E noi ci resigniamo che i nostri figli non si alzino nel pullman, nell'autobus per dare un posto a sedere a una signora incinta. E a culpa é dele? La colpa è sua. Não, a culpa é de um sistema La colpa è di un sistema que se agravou a partir dos anos 80. che si è maggiorato proprio, si è aggravato a partire dagli anni 80 Com a política de Reagan e Margaret Thatcher, con la politica di Reagan e Thatcher, o casal da maldade. la coppia della malvagità, Que imprimiram ao capitalismo o caráter neoliberal. che hanno impresso al capitalismo il carattere neoliberale. Ou seja, Liberalista. o capitalismo, como diz o nome, nasceu para servir ao capital. Ossia, il capitalismo, come dice il nome, è nato per essere a servizio del capitale, Servir ao dinheiro. per servire al denaro. Não tem nenhuma intenção de servir aos direitos humanos. Non ha nessuna intenzione di essere a servizio dei diritti umani, Mas havia um problema. ma c'era un problema. A partir do século XIX, começou a haver uma alternativa ao capitalismo. Ma dall'inizio del secolo XIX è iniziata un'alternativa al capitalismo, Que era a proposta marxista socialista. che era la proposta di marxista socialista. O que fizeram os países capitalistas? Cosa hanno fatto i paesi capitalisti? Fizeram uma série de políticas sociais, Hanno fatto una serie di politiche sociali, sindicais, sindacali, trabalhistas, lavorative, para evitar a ameaça do comunismo. per evitare la minaccia del comunismo. Agora não existe mais essa ameaça. Adesso questa minaccia non esiste più E o capitalismo tirou a máscara. e il capitalismo si è smascherato. Hoje, 202 milhões de pessoas se encontram desempregadas no mundo. Oggi 212 milioni di persone si trovano, milioni di persone si trovano senza lavoro nel mondo, sono disoccupati. Aqui na Europa são 62 milhões de pessoas, Solo in Europa sono 62 milioni di persone, principalmente jovens. soprattutto i giovani.
A maioria consegue sobreviver mantidos por seus pais, por suas famílias. La maggior parte sopravvive mantenuto dai genitori, per la famiglia, dalla famiglia. Mas e depois? Ma dopo, Como eles vão manter os filhos deles? come faranno a mantenere i loro figli? Ora, o capitalismo não está nada preocupado com esse futuro. Allora, il capitalismo non è per niente preoccupato per questo futuro, Até porque ele está trocando a liberdade humana pela segurança. anche perché sta cambiando proprio la libertà umana con la sicurezza E está convencendo as pessoas de que isso é melhor para elas. e convince le persone di che questo è il migliore per loro. Está cada vez mais criando uma cultura da discriminação e do preconceito. Ogni volta di più sta creando questa cultura della discriminazione e del preconcetto. Desconfia quem não tenha a cor da sua pele. Di figli di chi non ha lo stesso colore di pelle. Cuidado que todo muçulmano é um terrorista em potencial. Attenzione, che tutti i musulmani sono in potenziale un terrorista. Coitada da Crimeia, que agora foi apropriada pelos russos. Povera Crimea che adesso è stata invasa dai russi. E ninguém fala de Porto Rico, E nessuno parla di Porto Rico, que há mais de um século está apropriado pelos Estados Unidos. che è più di un secolo che è stata invasa proprio è proprietà degli Stati Uniti. É uma colônia americana È una colonia americana com um dado cínico. con un dato cinico. Os porto-riquenhos elegem deputados e senadores para o Congresso dos Estados Unidos. La popolazione del Porto Rico eleggono, votano Elegem deputados e senadores loro vanno a votare per deputati e senatori degli Stati Uniti para representá-los no Congresso dos Estados Unidos. perché ci sia la rappresentazione loro nel Congresso degli Stati Uniti. Esses parlamentares têm direito à voz, Questi parlamentari hanno diritto a voce, cioè mas não têm direito ao voto. Eles podem falar, mas não podem votar. loro possono parlare ma non possono votare. Os representantes de Porto Rico no Congresso não podem votar. I rappresentanti di Porto Rico non possono votare. Vamos fazer outra imagem. Facciamo un'altra immagine, un'altra idea. Suponhamos que amanhã, no café da manhã, Supponiamo che domani nella colazione você veja na televisão a seguinte notícia: voi vediate nella televisione la notizia. esta madrugada, um grupo de cubanos ocupou uma praia nas costas da Califórnia. Questa mattina un gruppo di cubani ha occupato una spiaggia nel litoral da Califórnia. litorale della California. Seria um escândalo mundial. Sarebbe uno scandalo mondiale. Mas os americanos ocuparam Guantánamo, Ma gli americani hanno occupato Guantanamo, que é um cárcere de supostos terroristas. che è un carcere di Supostos. si presuppone che siano terroristi Que não obedece a lei nenhuma, e non obbediscono a nessuna legge, ofende todos os princípios do direito. offendono tutti i principi dei diritti. E como a nossa consciência é domesticada com eles, Come la nostra coscienza è appunto addomesticata per loro, ninguém grita. nessuno si lamenta, nessuno grida, nessuno Se fosse o inverso, seria um escândalo. Se fosse il contrario sarebbe uno scandalo. Uma base cubana nos Estados Unidos, Una base cubana negli Stati Uniti, mas uma base americana em Cuba, ma una base americana in Cuba, somos domesticados para aceitar. siamo addomesticati per accettarlo. Ora, os ricos todos os anos se reúnem em Davos, na Suíça.
I ricchi ogni anno si riuniscono in Davos. nella Svizzera. Esse ano, a organização inglesa chamada Oxfam Quest'anno l'organizzazione inglese chiamata Oxfam divulgou um dado muito impressionante. ha divulgato un dato molto impressionante. 85 pessoas, 85 persone que possivelmente cabem na metade dessa sala, che probabilmente entrerebbero nella metà di questa sala, têm a mesma riqueza de metade da humanidade, ha la stessa ricchezza della metà dell'umanità, que são 3 bilhões e 500 milhões de pessoas. che sono 3 miliardi e mezzo di persone. Ou seja, toda a lógica do sistema que vivemos hoje Tutta la logica del sistema che viviamo oggi é de apropriação privada do capital. è di appropriazione privata del capitale. Nenhuma lógica de desenvolvimento humano, Non c'è nessuna logica di promozione umana, di sviluppo umano. nenhuma lógica de realmente combater as causas da miséria e da pobreza. Nessuna logica che realmente vuole combattere le cause della povertà. Dom Helder Câmara, bispo brasileiro, Don Helder Câmara, vescovo brasiliano, dizia: diceva: quando eu falo da miséria, todos me chamam de cristão. quando parlo della miseria, tutti mi chiamano cristiano. Quando eu falo das causas da miséria, me chamam de comunista. Quando parlo delle cause della miseria, mi chiamano É o que começa a acontecer com o Papa Francisco. quello che sta iniziando a succedere con Papa Francesco. Na Espanha, onde a igreja é muito conservadora, Nella Spagna, dove la Chiesa è molto conservatrice, existem setores católicos conservadores esistono settori cattolici conservatori que oram pelo Papa Francisco che pregano per Papa Francesco da seguinte maneira: in questo modo: Senhor, ilumina-o ou elimina-o. illuminano o eliminano. Ou seja, Ossia, qual é o sinal de esperança qual è il segnale di speranza que o Evangelho nos abre? che il Vangelo ci apre? Bem, Bene, primeiro eu devo fazer algumas considerações teológicas. prima devo fare alcune considerazioni teologiche. Jesus não veio fundar uma religião, Gesù non è venuto a fondare una religione, não veio fundar uma igreja. non è venuto a fondare una chiesa. Jesus veio criar as condições de uma coisa que ele chamou de reino de Deus. Gesù è venuto a fondare, a mettere le condizioni per fondare per quello che lui chiamava il regno di Dio. Nos 4 evangelhos, a palavra reino de Deus, a expressão reino de Deus, aparece mais de 100 vezes. Nei 4 Vangeli l'espressione regno di Dio appare più di 100 volte E a palavra igreja só 2 vezes. e la parola chiesa solo 2 volte. No entanto, a gente fala muito de igreja e quase não fala de reino de Deus. Ma noi parliamo soprattutto di chiesa e mai di regno di Dio. Na América Latina, falar de reino não significa nada, não tem nenhum reino na América Latina. In America Latina parlare di regno non c'è nessun significato perché non esiste il regno. No máximo se pensa na Rainha Elizabeth, Al massimo si può pensare alla regina Elisabetta, uma coisa muito distante. qualcosa di molto distante. Mas a igreja também, o reino na boca de Jesus é um projeto de futuro. Ma nella Chiesa, Não, na boca de Jesus o reino é um projeto de futuro. ma in bocca a Gesù il regno è un progetto futuro. Mas a igreja colocou o reino lá no céu, Ma la Chiesa ha messo il regno in cielo, que é um pecado contra a esperança. che è un peccato contro la speranza. Ou seja, você vai chegar no reino depois que morrer. Ossia, arriverai al regno dopo la morte. Quando para Jesus o reino é o futuro da humanidade. In quanto
Então, se Jesus não veio fundar uma religião, Allora, se Gesù non è venuto a fondare una religione, se Jesus não veio fundar uma igreja, se Gesù non è venuto a fondare una chiesa, o que Jesus veio fazer? allora cosa deve fare Gesù? Nos propor um novo modelo de sociedade, A proporci un nuovo modello di società, pegando as 4 relações fundamentais do ser humano. prendendo le 4 fondamentali relazioni dell'essere umano, Consigo mesmo, con se stesso, com o próximo, con il suo prossimo, com a natureza con la natura e com o transcendente. e quel che è trascendentale. Ah, porque você precisa viver os valores cristãos. Noi dobbiamo vivere i valori cristiani. Não existe valor cristão. Non esiste valore cristiano. Existem valores humanos. Esistono valori umani. Amar é próprio do humano. Amare è proprio dell'umano. Perdoar é próprio do humano. Perdonare è proprio dell'umano. Servir ao necessitado é próprio do humano. Servire al bisognoso è proprio dell'umano. A gente esquece que a palavra adequada é revelação. Noi ci dimentichiamo che la parola più adatta è rivelazione. O que significa etimologicamente revelação? Cosa significa etimologicamente la É relazione? tirar o véu. È svelare, togliere il velo. Esta caneta estava coberta Questa penna era coperta e eu tirei o véu, eu revelei a existência dela. ho tolto il velo, ho rivelato la sua esistenza. O que Jesus veio fazer foi mostrar que os valores humanos Quello che Gesù è venuto a fare è mostrare i valori umani têm um caráter divino. ha un carattere divino. Eu sempre digo que o ideal da evangelização na igreja Io sempre dico che l'ideale dell'evangelizzazione nella Chiesa é quando um jovem ou uma jovem de 15 anos è quando un giovane o una giovane di 15 anni, na sua primeira experiência de amor, nella sua prima esperienza d'amore, tiver consciência que é também uma experiência de Deus. che abbia coscienza che è l'esperienza di Dio, Porque Deus é amor. perché Dio è amore. A única definição de Deus que nós temos no Novo Testamento é que Deus é amor. L'unica definizione che noi abbiamo nel Nuovo Testamento è che Dio è amore. A primeira carta de João La prima carta di Giovanni, Dice. la prima lettera di Giovanni, dice: quem ama conhece a Deus. chi ama conosce Dio. João não diz quem conhece a Deus ama. Giovanni non dice che chi conosce Dio ama. Eu conheço a Deus, mas muitas vezes sou egoísta. Io conosco Dio, ma molte volte sono egoista. Agora, quem ama, ainda que não tenha fé, faz a experiência de Deus. Ma chi ama, anche se non ha fede, fa esperienza di Dio. Eu, quando estava preso, cercado de comunistas por todos os lados, Io quando ero in prigione, circondato di comunisti da tutti i lati, da tutte le parti, devo fazer um parênteses. apro una parentesi. A prisão tem muito sofrimento, In prigione c'è molta sofferenza, mas tinha duas coisas boas. ma c'erano due cose buone. Primeiro, a gente podia falar mal do governo sem perigo de ser preso. La prima, potevamo parlare male del governo senza paura di essere imprigionati, arrestati. E a segunda, E la seconda, tem muito tempo para conversar. c'è molto tempo per parlare, per E dialogare. os comunistas ateus perguntavam pela minha fé. E i comunisti atei chiedevano della mia fede. Eu dizia a eles, eu tenho tanta certeza que vocês vão para o céu, Io ho tanta certezza che voi andrete in cielo, que nós vamos ter toda a eternidade para conversar sobre isso. che noi avremo tutta l'eternità per parlare sobre questo. Agora nós temos que saber como derrubar a ditadura. Adesso noi dobbiamo capire come dobbiamo abbattere la dittatura. Isso é urgente. Questo è urgente. Mas eu dizia para eles, e como é que você sabe que eu vou para o céu? Ma loro
Eles perguntavam. chiedevano come tu sai che io vado in cielo, andrò in cielo. Por causa do capítulo 25 de Mateus. Perché c'è il capitolo 25 di Matteo. Eu tive fome e me deste de comer. Ho avuto fame, mi hai dato da mangiare. Eu tive sede e me deste de beber. Ho avuto sete, mi hai dato da bere. Estive oprimido e me libertaste. Ero oppresso e mi hai liberato. E vocês, face a face com Deus, vão perguntar: quando, Senhor? Porque eu te vi com fome e com sede, eu nem fé tinha. E voi domanderete al Signore quando io ho fatto questo, se non avevo fede. A cada vez que fizeste a um desses pequeninos, a mim o fizeste. Ogni volta che hai fatto a uno dei piccoli, a questi, hai fatto a me. Por isso que só há duas maneiras de nós encontrarmos a presença real de Jesus hoje. Per questo esistono solo due modi per incontrare la presenza reale di Gesù oggi. Na Eucaristia Nell'Eucaristia e no pobre. e nel povero. Não porque o pobre seja melhor do que o rico. Non perché il povero sia migliore del ricco, É porque o pobre é o sinal de que o projeto de Deus foi alterado. perché la povertà e il povero è il segnale che il progetto di Dio è stato manomesso, è stato alterato. Ninguém gosta de ser pobre. Nessuno ama essere povero. Todo pobre é um empobrecido. Tutti i poveri è un poverito. Ele foi levado involuntariamente à privação do acesso aos bens essenciais da vida. È stato portato involontariamente alla privazione, cioè alla mancanza di accesso ai beni della vita. E todo pobre quer sair da pobreza o quanto antes. E tutti i poveri vogliono uscire dalla povertà il prima possibile, Ou trabalhando muito, o lavorando tanto, ou tendo muitos filhos para que um deles tenha êxito na vida e tire ele da pobreza. o avendo tanti figli in modo che almeno uno di loro tolga loro dalla povertà, Ou migrando para as áreas ricas do mundo, o immigrando per alle zone ricche del mondo, ou indo para o crime, o andando alla criminalità, ou à loteria. o alla lotteria. Ninguém é feliz por ser pobre. Nessuno è felice di essere povero. E em toda a Bíblia não tem um versículo que diga que a pobreza é agradável aos olhos de Deus. In tutta la Bibbia non c'è nessun versetto che dice che la povertà è gradevole agli occhi di Dio. Só nós religiosos fazemos voto de pobreza. Povertà. Assim mesmo só fazemos o voto, não vivemos. Soprattutto facciamo solo il voto ma non viviamo. Sim, casa confortável, Casa confortevole, água quente, acqua calda, alimentação, alimentazione, carro, macchine, e vem dizer que nós somos pobres. e veniamo a dire che siamo poveri. Isso é cinismo. Questo è cinismo. Se um religioso passa o dia inteiro vendo televisão como um vagabundo, Se un religioso passa tutta la giornata per guardare la televisione come un vagabondo, não vai faltar nada para ele. non mancherà niente a lui. Ou seja, esse voto é equivocado. Ossia, questo voto Porque a pobreza é um mal. Perché la povertà è male. perché la povertà è un male, É fruto da injustiça. è frutto dell'ingiustizia. Nós devemos fazer voto de compromisso com a justiça. Noi dovevamo fare un voto di compromesso con la giustizia, Como Jesus tinha. come Gesù aveva. Ou seja, Ossia, Deus ama o pobre, Dio ama i poveri, não é porque o pobre é melhor do que o rico, non perché il povero sia migliore del ricco, é porque o pobre é pobre. perché il povero è povero. E ele tem que ser o protagonista da sua libertação. E lui deve essere il protagonista della sua libertà, della sua liberazione. Porque a libertação dos pobres, dos oprimidos, jamais será uma dádiva do opressor. Perché la liberazione dell'oppresso e dell'opprimito non sarà mai un dono dell'oppressore. Jesus definiu a que veio. Gesù ha definito chi è venuto. Eu vim para que todos tenham vida e vida em plenitude. Io sono venuto perché tutti abbiano vita e vita piena, in pienezza. Então é muito simples avaliar uma sociedade. È molto semplice valutare la società. Ela é boa se ela assegura vida para todos, ou procura fazer isso.
È buona se assicura la vita per tutti o cerca almeno di assicurarla. E ela não é boa se ela assegura a vida só para uma minoria, Ma non è buona se assicura questa vita solo per una minoranza, às custas da pobreza da maioria. sulle spalle della povertà della maggioranza. Por isso que o centro da mensagem de Jesus Per questo che il centro del messaggio di Gesù não é nem o amor aos pobres, non è nemmeno l'amore ai poveri, é a partilha. è il compartigliare, proprio condividere Aquilo que o sacerdote diz na celebração da missa. quello che il sacerdote, il prete dice nella celebrazione della messa. Partilhar os bens da terra e os frutos do trabalho humano. Condividere i beni della terra e i frutti del lavoro umano. Os Atos dos Apóstolos descrevem os primeiros cristãos Gli Atti degli Apostoli descrive i primi cristiani como uma comunidade de partilha. come una comunità di condivisione. Entre eles não havia necessitados. Entre loro, tra di loro, non c'erano bisognosi. E se nós queremos a globalização da solidariedade Se noi vogliamo la globalizzazione della solidarietà como paradigma da pós-modernidade, come paradigma della postmodernità, desse mundo novo que começa no século XXI, di questo mondo nuovo che inizia nel XXI secolo, nós vamos ter que criar projetos políticos de partilha. dobbiamo creare progetti politici di condivisione. Não importa o nome que vai ter, Non interessa il nome che avrà, importa a lógica econômica que vai ter. interessa appunto la logica economica che avrà. A humanidade não tem futuro sem partilhar a sua riqueza. La umanità non ha futuro senza condividere la sua ricchezza. Nós vivemos numa nave espacial Noi viviamo in una nave spaziale chamada Planeta Terra. chiamata Pianeta Terra. Essa nave se parece ao avião que me trouxe à Itália, do Brasil até a Itália. Questa nave si assomiglia all'aereo che mi ha portato dal Brasile fino all'Italia. Tem primeira classe, classe executiva e classe econômica. Prima classe esecutiva, business e economica. Se o avião não pode pousar Se l'aereo non può atterrare, e é capaz de ficar muito tempo voando, è probabile che resti molto tempo in volo. os passageiros só vão sobreviver se partilharem os bens. I passeggeri sopravviveranno soltanto se condivideranno i beni. E se o avião cair, E se l'aereo cade, se a terra for destruída pela degradação ambiental, se la terra sarà distrutta per il degrado ambientale, todos vão perder igualmente. tutti perderanno ugualmente. Até hoje não se inventou um avião em que a primeira classe e a classe executiva se salvam enquanto a econômica morre. Fino adesso non hanno inventato un aereo in cui la prima classe si salvi e quella economica. A destruição do planeta não faz distinção de classe. La distruzione del pianeta non fa distinzione di classe. Então nós temos que nos perguntar, na nossa prática política, Allora dobbiamo chiederci nella nostra pratica politica, nós estamos ao lado dessa sociedade de partilha ou da sociedade da acumulação privada da riqueza? noi da che parte stiamo? Della condivisione o dell'accumulo della ricchezza? Nos evangelhos só duas perguntas são feitas a Jesus. Nel Vangelo solo due domande sono state poste a Gesù. A primeira, Senhor, o que devo fazer para ganhar a vida eterna? Cosa devo fare? La prima, Signore, cosa devo fare per guadagnare la vita eterna? Nunca esta pergunta sai da boca de um pobre. Questa domanda non uscirà mai dalla bocca di un povero. É a pergunta de Zaqueu, La domanda di Zaccheo, de Nicodemos, di Nicodemos, do homem rico, dell'uomo ricco, do doutor da lei na parábola do bom samaritano. del dottore della legge nella parabola del buon samaritano. Todos que fazem essa pergunta já têm a vida terrena garantida. Tutti quelli che fanno questa domanda hanno già la vita terrena garantita. E agora querem saber como investir na poupança celestial. Vogliono sapere come investire nel libretto celestiale, nel libretto di risparmio celestiale. Jesus não gosta dessa pergunta. A
A Gesù non piace questa domanda. Toda vez que ele escuta essa pergunta, ele fica irritado Tutte le volte che lui ascolta questa domanda lui si irrita e responde com uma certa ironia. e risponde ironicamente. A segunda pergunta que é feita a Jesus La seconda domanda che ha fatto a Gesù é completamente distinta. è completamente diversa. Senhor, o que devo fazer para ter vida nesta vida? Signore, cosa devo fare per avere la vita in questa vita? A minha mão está seca e eu quero trabalhar. La mia mano è arida e io voglio lavorare. O meu olho é cego e eu quero enxergar. Il mio occhio è cieco e io voglio vedere. O meu irmão morreu e eu quero que ele volte a viver. Mio fratello è morto e io voglio che lui torni in vita. Eu estou doente e quero ser curado. Sono ammalato e voglio guarire. E a esse Jesus atende com compaixão. E a questi Gesù gli risponde con compassione. Porque eu vim para que todos tenham vida e vida em plenitude. Perché io sono venuto perché tutti abbiano vita in plenitudine, Então, in pienezza. o maior pecado que existe é o pecado de privar alguém da plenitude da vida. Il maggiore peccato che esiste è quello di privare qualcuno della pienezza della vita. E esse pecado hoje é cometido por um sistema. E questo peccato oggi è commesso da un sistema De exclusão, il sistema dell'esclusione, de opressão, di oppressione, de marginalização. di marginalizzazione. Sistema que fechou a esperança, Un sistema che ha chiuso la speranza, que tem a seu serviço um filósofo imbecil, che ha al suo servizio un filosofo imbecille, imbecille chamado Francis Fukuyama, chiamato Francis Fukuyama, que disse que a história acabou, che ha detto che la storia è finita, para nos convencer que per omnia secula seculorum vai permanecer o capitalismo. per convincerci che il capitalismo sarà in eterno, in tutti i secoli, attraverso i secoli secolosi. Quando você fecha a esperança, Quando si chiude alla speranza, você fecha o sonho. chiudiamo il sogno. E como o ser humano não pode viver sem sonho, E come l'essere umano non può vivere senza sogni, o que ele faz para resistir a isso? cosa fa per resistere a questo? Ele apela para o sonho químico, Lui ricorre al sogno chimico, que são as drogas. che sono le droghe. Eu sou de uma geração Io sono di una generazione que tinha drogas, mas não tinha drogados, che avevamo droghe ma non c'erano drogati, porque nós éramos viciados em esperança, perché eravamo viziati nella speranza, em idealismo. in idealismo. Hoje, Oggi os jovens não têm esperança, i giovani, i ragazzi, i não têm idealismo. non hanno ideale. A liberdade deles La libertà loro, é escolher entre diferentes marcas de cerveja, la libertà loro è quella di scegliere tra diversi marchi di birra, em diferentes tipos de roupa, in diversi tipi di abbigliamento, em diferentes estilos de férias, in diverse modalità delle vacanze, mas não em diferentes modelos de sociedade. ma non in diversi modelli di società. Isso explica a peste das drogas no mundo. Questo spiega la pestilenza delle droghe nel mondo, Com fator mais preocupante, con un fattore ancora più preoccupante, é que somos todos dominados pela hipnose coletiva da publicidade. che siamo tutti dominati dall'ipnosi collettiva della pubblicità. E quando a gente liga a televisão ou a internet, Quando accendiamo internet o la televisione, o que diz a publicidade para nós? cosa ci dice la pubblicità? Você é infeliz, Tu sei felice porque você não tem esse carro, perché non hai questa macchina, você não tem esta roupa, perché non hai questo tipo di abbigliamento, você não usa este perfume, perché non usi questo profumo, você não pode ser feliz. non puoi essere felice E vai abaixando a nossa autoestima. e ci abbassa l'autostima. Daí, tantas pessoas deprimidas. Da questo tante persone sono depresse Daí a grande indústria do antidepressivo. e con questo la grande industria degli antidepressivi, Daí a droga. da
successo la droga? Porque a publicidade quer nos convencer que a felicidade resulta da soma de prazeres. Perché la pubblicità ci vuole convincere perché la pubblicità ci vuole convincere che la felicità è una somma di piacere. Então, eu termino com uma parábola. Allora io finisco con una parabola. Vocês sabem que Calcutá é uma cidade de muita pobreza. Voi conoscete che Calcutta è una città di molta povertà E tem um grande mercado e ha un gran mercato que nunca é limpo. che non è mai pulito. Então, o chão desse mercado é muito sujo. Il pavimento di questo mercato è molto sporco. E esse mercado é permanente, funciona os 7 dias da semana. Questo è un mercato permanente, funziona 7 giorni alla settimana. E havia uma senhora velha C'era una signora anziana olhando para o chão do mercado. che guardava il pavimento del mercato. Se você parar na principal rua de Brindisi Se qualcuno si ferma nella principale strada di Brindisi e ficar olhando para o chão, e ti fermi a guardare il pavimento, eu garanto que várias pessoas vão parar e começar a olhar também. io garantisco che tante persone si avvicineranno e guarderanno anche il pavimento. Isso é uma reação mimética. Questa è una reazione mimetica. Ou vão achar que você achou dinheiro, O crederanno che hai trovato soldi, ou uma joia, o un gioiello, ou perdeu algum objeto. o hai perso un oggetto. Mas experimenta parar na rua e ficar olhando para o chão. Sperimentate fermarvi per strada e guardare a terra. As pessoas vão olhar também. Tutte le persone guarderanno. E foi o que aconteceu com esta velha da feira de Calcutá. E questo è quello che è successo a questa anziana in questo mercato. Muitas pessoas pararam e ficaram olhando. Molte persone intorno si sono fermate a guardare. Até que um rapaz perguntou para ela: Finché un ragazzo le ha fatto una domanda. por que a senhora está olhando para o chão? Perché lei sta guardando a terra? E ela disse: porque eu perdi uma agulha. Perché ho perso un ago. A senhora é louca. Lei è pazza? Aqui tem 300 tendas que vendem todo tipo de agulha. Qui ci sono 300 baracche che vendono aghi E a senhora está procurando nesse lixo e lei sta cercando in questa immondizia uma agulha, un ago e as pessoas começaram a sair. e le persone hanno iniziato a spostarsi. Até que a velha disse: Finché la signora ha risposto: é uma agulha de ouro. è un ago d'oro. Aí as pessoas voltaram. Porque podia ser uma agulha muito grande, Perché poteva essere un ago molto grande, de ouro de 24 quilates. di oro 24, E começaram de novo a procurar. e sono ritornata a cercare l'ago. E depois de um tempo, o rapaz voltou a perguntar para ela: E dopo il ragazzo, dopo un po' di tempo, il ragazzo è ritornato a farle una domanda. a senhora não tem mais ou menos ideia onde perdeu a agulha? Lei non ha più o meno idea di dove l'ha persa questo ago? Ela disse: eu tenho sim. Ce l'ho. Foi na minha casa, que fica a 3 quarteirões daqui. L'ho persa in casa mia che sta a 3 isolati di qua, da qua. A senhora é maluca. Ma lei è pazza. A senhora perdeu na sua casa e está procurando aqui? Ma lei ha perso a casa sua e sta cercando qui il lago? Ela disse: exatamente como vocês fazem com a felicidade. Nello stesso modo in cui voi fate con la felicità. Ela está dentro e vocês procuram fora. La felicità sta dentro e voi cercate fuori. Muito obrigado. Agora vamos fazer 20 minutos de perguntas. Adesso faremo 20 minuti di conversazione e domande. Ecco, cosa puoi dirci? Abbiamo letto la cronaca del tuo incontro con Paolo. Diciamo, cosa ti ha colpito di questo incontro e quali speranze credi che questo Papa possa alimentare realmente? Bem, eu me encontrei com o Papa antes de ontem, na audiência pública
da Praça de São Pedro. Mi sono incontrato con il Papa nell'udienza pubblica nella Piazza di San Pietro avanti ieri. Eu fui levado para o setor de convidados especiais, Sono stato portato nel settore di invitati speciali, onde o Papa veio falar com cada um no fim da audiência. dove il Papa è venuto a parlare con ognuno di noi alla fine dell'udienza. E eu disse a ele que primeiro eu agradeci a ele a carta que ele mandou agora em janeiro às comunidades eclesiais de base do Brasil. Ringraziavo lui alla lettera che lui ha spedito alle comunità di base in Brasile. Nos dois últimos pontificados, as comunidades eclesiais de base não eram muito bem vistas. Negli ultimi due pontificati le comunità di base non erano molto ben viste. E o fato do Papa mandar uma carta E questo che il Papa ha mandato una lettera foi muito importante para as comunidades. è stato molto importante per le comunità. E no Congresso das Comunidades, Nel congresso delle comunità 73 bispos compareceram, 73 vescovi sono venuti porque o semáforo passou do amarelo para o verde. perché il semaforo era passato dal giallo al verde. Então os bispos se sentiram à vontade para participar. Allora i vescovi si sono sentiti al proprio agio per partecipare. Depois eu disse para o Papa que, Santo Padre, dialogue sempre com a teologia da libertação. Allora ho detto al Santo Papa di dialogare sempre attraverso la teologia della liberazione. Ela é uma filha fiel da igreja. Lei, la teologia della liberazione è una figlia fedele della Chiesa. O que eu vou dizer agora eu não disse ao Papa. Ciò che dirò adesso non l'ho detto al Papa. A teologia da libertação jamais rompeu a comunhão com a igreja. La teologia della liberazione non ha la comunione con la Chiesa. Mas a direita do Lefebvre rompeu. Ma la destra del Moffat l'ha rotta. E Roma foi dialogar com Lefebvre. E Roma è andata a parlare con Moffat. E não veio dialogar com a teologia da libertação. E non è venuta a dialogare con la teologia della liberazione. Nunca condenou, Non ha mai condannato, mas censurou. ma ha censurato. Depois eu disse ao Papa que, como dominicano, Dopo ho detto al Papa che come domenicano eu colocava nas mãos dele depositavo nelle sue mani a reabilitação de Mestre Eckhart e Giordano Bruno. Giordano Bruno. Esses dois dominicanos estão censurados por Roma desde o período medieval. Questi due domenicani sono censurati da Roma fin dal periodo medievale. Mestre Eckhart foi grande místico alemão, Mestre Eckhart fu un gran mistico tedesco, condenado por Roma no fim do século XIV, è stato condannato da Roma a fine secolo XIV porque dizia que nós somos portadores de Deus. perché lui diceva che noi siamo portatori di Dio. E o pobre do Giordano Bruno, E il povero di Giordano Bruno, que tem até uma rua aqui com o nome dele, che c'è anche una strada, e vocês conhecem bem a história, e voi conoscete bene la storia di Giordano, abraçou a cosmologia de Kepler ha abbracciato la cosmologia di Kepler e disse que a Terra gira em torno do Sol. e ha detto che la Terra gira intorno al Sole. É por si move, né? Mesmo que Roma não goste, E anche se a Roma non gli piace, mas a Terra se move em torno do Sol. ma la Terra si muove intorno al Sole. É como numa escola de samba. È come una scuola di samba. O Sol é o mestre de sala Il Sole è il maestro di e sala. a Terra é a mulata que vai dançando em volta. E la Terra è la ballerina mulata che gira intorno, che balla intorno. Dança em volta da própria cintura Balla intorno alla propria vita e dança em volta do mestre sala. e danza intorno a questo maestro. Vejam como Deus tem bom gosto. Guardate come Dio ha commesso. Fez um universo dançante. Un universo che balla, che E danza. isso me faz lembrar Questo mi fa ricordare, fato que aconteceu em Roma questo mi fa ricordare il fatto che è successo a Roma no Sínodo de 1971. nel sinodo del 1971.
um cardeal africano, un cardinale africano, uma noite, una notte, convidou os cardeais e bispos ha invitato i cardinali e i vescovi. para assistir um documentário. Naquela época não tinha a tecnologia de hoje. In quell'epoca non c'era la tecnologia di oggi, lui ha invitato a assistere a un documentario Sobre a liturgia na sua diocese e arquidiocese africana. nella liturgia della sua diocesi africana. E apareceu uma árvore cortada, E apparve un albero tagliato, que era o altar, che era l'altare, com o pão e o vinho, col pane e il vino, e em volta vários negros com tambores, intorno vari negri con i tamburi, só de tanga, soltanto e o corpo pintado, col corpo dipinto, e as mulheres e le donne com os seios à mostra, coi seni in mostra, o corpo pintado col corpo sempre dipinto e bailando. e ballavano. Um cardeal europeu deu um murro na mesa, Un cardinale europeo ha dato un pugno, acendeu a luz ha acceso la luce. e disse: isto é uma blasfêmia, Questo è una blasfemia, isto não é a liturgia da igreja. questo non è la liturgia della Chiesa. E o africano tranquilamente respondeu: Allora l'africano con molta tranquillità ha risposto: Monsenhor, Monsignore, pode não ser a de Roma, può non essere di Roma, mas da igreja é. ma dalla Chiesa sì. Porque se nós, africanos, tivéssemos evangelizado a Europa, a essa hora os senhores estariam todos pintados, dançando em volta do altar. Perché se noi africani avessimo colonizzato l'Europa, questo era evangelizzato l'Europa, voi adesso sareste tutti intorno a un tavolo ballando tutti con i corpi scoperti. Por fim, eu disse ao Papa quando eu falei do mestre Caio Giordano Bruno, Quando ho parlato di Mestre eu entendi que ele disse para mim: ho capito che lui mi ha detto reze por isso. preghi per questo, Mas hoje chegou uma informação que deve ter saído da sala de imprensa do Vaticano, ma oggi mi è arrivata un'informazione che sarà uscita dalla sala della stampa. e seguramente o próprio Papa que corrigiu, vendo o noticiário do Corriere della Sera e da Repubblica, Probabilmente il stesso Papa ha visto il notiziario che è uscito dal Corriere della Sera e della Repubblica, dizendo: você reza por isso e eu também. tu preghi per questo e anche io. E eu terminei dizendo: o Santo Padre extra pauperis nulla salus. Fora dos pobres não há salvação. Fuori dei poveri non c'è salvezza. Porque a famosa axioma é extra ecclesia nulla salus. Sobrino falou diversamente, não? Falou? Sobrino que Eu não foi. lembrava. Mas enfim, somos irmãos na mesma teologia e é normal essa coincidência. Então foi esse o encontro com o Papa. O Papa Francisco é uma cabeça nova num corpo velho. Papa Francesco è una testa nuova in un corpo anziano, vecchio. Como a igreja tem uma estrutura vertical, Come la Chiesa c'è una struttura verticale, a reforma começou de cima para baixo. la riforma è iniziata da sopra a sotto. Ele reformou o papado, Lui ha riformato il papato, começou agora a reformar a cúria. ha iniziato adesso a fare la riforma della curia, Agora vai demorar a aparecer essa reforma na base da igreja. ma ci vorrà un po' di tempo per poter comparire questa riforma nella base della Chiesa. Porque são 34 anos Perché sono 34 anni em que a maioria dos bispos nomeados são conservadores. perché la maggior parte dei vescovi nominati sono conservatori. Então nós vamos ter que ter paciência histórica Allora noi dobbiamo avere pazienza storica para a renovação da igreja. per migliorare la Chiesa. Mas temos um grande aliado, Ma abbiamo un gran que é alleato, o próprio Papa.
che era proprio E Papa. quando eu disse para ele, fora dos pobres não há salvação, E quando ho detto a lui fuori dei poveri non ha salvezza, ele apontou para mim e disse, estou de acordo. lui mi ha convinto e ha detto sono d'accordo. E foi a última coisa da conversa. È stata l'ultima cosa. Não há mais nada. Maurício não vai para o céu. C'è più niente, Maurizio non andrà in paradiso, non andrà in cielo. Ele vai ficar morto de vergonha, mas eu vou dizer. Lui sarà morto dalla vergogna, però lui lo dirà. Eu tive sede e ele não me deu de beber. Ho avuto sete e lui non mi ha dato da bere. Per un po' d'acqua. Un po' d'acqua. Grazie, intanto volevo ringraziarla per il bellissimo incontro che ci ha regalato questa sera. Vorrei fare una domanda che forse è un po' fuori tema, ma mi porto dentro da moltissimi anni. C'è un autore italiano che si chiama Italo Calvino, che io ammiro molto, è scritto un bellissimo... Eu lamento molto Italo Calvino. Ah, quindi forse lo conosco. Oh, scusate. Ha scritto un libro, Le città invisibili. Cercavo prima la frase su internet ma non l'ho trovata, quindi avrò la pazienza di ascoltarla così come la mia mente la ricorda. Il concetto è, secondo lui dice, noi viviamo, l'inferno non è altrove, l'inferno è già qui. E quello che noi possiamo fare è cercare di portare in luce quello che di bello c'è, metterlo in rilievo. E io forse in modo un po' sincretista l'ho sempre associato alla parabola della lucerna che c'è all'interno del Vangelo. Volevo sapere la tua opinione su questo. Mi scuso per domande un po' fuori tema, era un mio dubbio personale che mi porto via da cristiana da molto tempo. Grazie. Sim. Sartre também disse a mesma coisa com outras palavras. Sartre ha detto la stessa cosa contro le parole. Quando ele disse o inferno são os outros, L'inferno sono gli altri. na verdade ele não quis dizer como vulgarmente se interpreta, In verità lui non ha voluto dire come normalmente si interpreta. que os outros são insuportáveis. E gli altri sono insopportabili. Não, é eu que não sou capaz de ser solidário e amar os outros. Sono io che non sono capace di solidarietà e di sopportare gli altri. Tem uma parábola chinesa C'è una parabola cinese, muito mais antiga que Italo Calvino e Sartre, cioè molto più antica di Italo Calvino e Sartre, que diz o seguinte: che dice così. havia milhares de chineses famintos, C'erano migliaia di cinesi affamati, todos em torno de uma montanha de arroz fumegante. tutti intorno a una montagna di riso caldo. Era uma montanha de risoto. Era una montagna di risotto. Todos tinham aquele pauzinho chinês de comer na mão. Tutti avevano i bastoncini cinesi da mangiare, i bastoncini. Só que esse bastão media 2 metros. Soltanto che questo bastone misurava 2 metri. Então, eles tinham fome, Loro avevano fame, eles tinham alimento, avevano il cibo, eles tinham um instrumento, avevano l'istrumento, mas não conseguiam fazer a volta para trazer o arroz na boca. ma non riuscivano a fare il giro per poter inserire nella bocca. Isto é o inferno. Questo è l'inferno. Havia milhares de chineses famintos. C'erano migliaia di cinesi affamati. Milagre. E uma montanha de arroz. E c'era questa montagna di riso. Todos tinham um instrumento de 2 metros na mão. Tutti
Tutti avevano questo strumento, questo attrezzo di 2 metri in mano. E cada dava na boca do outro. E ciascuno dava in bocca all'altro. Isto é o céu. Questo è il paradiso, questo è il cielo. Bem, você, na verdade, está perguntando algo que sempre nas comunidades de base se pergunta. In verità stai facendo una domanda che nelle comunità di base si chiede. Se existe o inferno. Se esiste l'inferno. Eu garanto que você não vai para o inferno. Io ti garantisco che tu non andrai all'inferno. Porque é preciso ter muita competência para o mal. È necessario avere molta competenza per il male. Para ir para o inferno. Per andare all'inferno. Na verdade, in verità, é difícil para a minha teologia. È difficile per la mia teologia. Acreditar que Deus que é amoroso Credere che un Dio che è amorevole tenha criado o inferno. Abbia creato l'inferno. Deixa eu contar uma história para vocês. Lasciatemi raccontare una storia a voi. Durante os 4 anos que eu fiquei preso, durante questi 4 anni che sono stato in galera, os 2 últimos anos eu fiquei numa penitenciária de presos comuns. Negli ultimi 2 anni sono rimasto in questa penitenziaria, in questa prigione di comune, prigionieri comune. E quase nenhum deles recebia visita. Quasi nessuno di loro aveva visita. Ou porque vinham de famílias muito pobres, o perché venivano da famiglie molto povere, ou porque a família os rejeitava, o perché le famiglie li rifiutava. Mas domingo, que era o dia das mães, ma in una domenica, che era il giorno delle mamme, dos presos mais mafiosos lá dentro, uno di questi prigionieri, uno dei più mafiosi che c'era lì dentro, que era chefe de gangue dentro da prisão, chefe della banda, já tinha matado 3 e ferido vários. Aveva già ammazzato 3 e ferito. Enfim, era homem que você pode dizer, ele encarna a maldade. Era un uomo che si poteva dire che era l'incarnazione del male. Ele recebeu a visita da mãe dele. Lui ha ricevuto la visita della madre. E eu me lembro que era uma mulher muito pobre. Io mi ricordo che era una donna molto povera. Que levou de presente para o filho 6 laranjas. Che ha portato al figlio in regalo 6 arance. Só que na visita, a visita durava 3 horas. Soltanto che la visita durava 3 ore. De 2 às 5 da tarde. Dalle 2 alle 5 di pomeriggio. E nenhum visitante podia sair antes das 5. E nessuno dei visitatori poteva uscire prima delle 5. E certamente aquela mulher não tinha muito o que dialogar com aquele filho. Si vedeva che la signora non aveva molto da dire al figlio. Eu imagino que em 30 minutos todos os assuntos entre eles se esgotaram. Lui immagina che in 30 minuti tutti i discorsi tra di loro si sono esauriti. E o que ela fez? E cosa ha fatto? Ela pegou a cabeça do filho e deitou no colo dela. E che cosa ha fatto? Lei ha preso la testa del figlio e l'ha appoggiata nel suo collo, proprio nel braccio. E durante 2 horas e meia ela ficou acariciando aquele monstro. Per 2 ore e mezza lei è rimasta ad accarezzare quel mostro. E eu pensei comigo. E io ho pensato con me stessa. Deus não pode ser menor que esta mulher. Dio non può essere più piccolo di questa donna. Então, sabe, a imagem que eu tenho de Deus é a imagem que Jesus me passa na parábola do filho pródigo. E allora l'immagine che ho di Dio è l'immagine che Gesù mi passa nella parabola del figlio prodigo. Depois de tudo que o rapaz fez, dopo che tutto che quel ragazzo ha fatto, o simples fato dele voltar, il semplice ritorno suo, antes de pedir desculpas, prima di chiedere scusa, antes de se explicar, prima di spiegarsi, o pai já manda preparar uma festa. Il padre già fa preparare questa festa. E os vegetarianos que me desculpem. E i vegetariani che mi scusassero. Mas Jesus não era vegetariano. Ma Gesù non era vegetariano. Porque a festa foi um novilho gordo.
Perché nella festa c'era questo agnello grasso. Vitello grasso. Vitello. Então, sabe, eu acho que a igreja já fechou o limbo. Io credo che la Chiesa ha già chiuso il purgatorio. Não, o limbo. O purgatório daqui a pouco. Né? Agora morreu o Jacques Le Goff. Jacques Le Goff, o grande historiador francês, morreu È semana morto la passada. settimana scorsa Jacques Le Goff, questo storatore, Que estudou como a igreja criou o purgatório. che ha studiato come la Chiesa ha creato il purgatorio. Então eu creio que a melhor definição de inferno foi dada por Dostoiévski. Allora io credo che la migliore definizione di inferno è stata data da Dostoevsky. O inferno é o sofrimento de não poder mais amar. L'inferno è la sofferenza di non poter più amare. Mas nem por isso Deus deixa de nos amar. Então eu vou terminar Allora finisco. falando disso que a gente está falando, do amor de Deus. Termino parlando dell'amore di Dio. Existe um livro na Bíblia, que é o livro do profeta Oséias. Esiste un libro nella Bibbia che è il libro del profeta Osea. Quando a gente lê, né, porque é uma linguagem muito antiga, Quando lo leggiamo, è un linguaggio molto antico, e o que eu vou contar não fica muito claro na leitura do texto. e quello che lui racconterà non è molto chiaro nella lettura del testo, Mas a minha versão é fiel ao texto. ma la sua versione è fedele al testo. Oséias era um hebreu, Osea era un ebreo, casada com uma mulher chamada Gomer, era sposato con questa donna chiamata Gomer, que era pagã, che era pagana, não era hebraica. non era ebraica, E os dois viviam, eram casados. e convivevano, erano sposati, Até que um dia ela decidiu se separar dele. finché un giorno lei ha deciso di separarsi di lui. E vocês sabem como é que casamentos acabam. E voi conoscete, sapete come finisce il matrimonio? É quando marido e mulher acreditam que são parentes. Quando marito e moglie credono di essere parente, di essere... E marido e mulher não são parentes, E marito e moglie non sono parenti, são amantes. sono amante, Mas virou parente e começa a ficar difícil. ma quando diventano parenti inizia a diventare difficile. E Gomer se casou com um vizinho de Oséias. E Gomer si è sposato il vicino di Osea. E Oséias descobriu como ele gostava da mulher dele. E Osea ha scoperto come lui amava sua moglie. E ela se separou do vizinho e casou com outro homem. E lei si è separata del vicino e si è sposata con un altro uomo. E ele foi ficando cada vez mais apaixonado. E lui Osea si è ancora di più innamorato. Ele sofria terrivelmente a falta daquela mulher. Lui soffriva terribilmente la mancanza della sua E moglie. vivia uma crise terrível de ciúme. E era in crisi terribile di gelosia. E depois de passar por vários casamentos, E dopo aver passato per vari matrimoni, ela se prostituiu. e lei si è prostituita. E ele ficou mais apaixonado ainda. E lui si è ancora di più innamorato. E ela se degradou tanto na prostituição E lei si è degradata così tanto nella prostituzione que ela foi vendida na praça da cidade para ser escrava. che lei è stata messa in vendita nella piazza della città come per diventare schiava. E Oséias foi ao leilão. E Osea è andato nell'asta E comprou a mulher. e ha comprato la sua moglie. E aí tem uma frase das mais bonitas de toda a Bíblia. E lì c'è una delle frasi più belle di tutta la Bibbia. E levou-a ao deserto e falou-a ao coração. La portò in deserto e le ha parlato al cuore. O que a experiência amorosa de Oséias e Gomer quer nos dizer? Cos'è l'esperienza che l'esperienza di Osea e Gomer ci vuole dire? Que Deus é como Oséias. Che Dio è come Osea.
Não há nada que a gente faça que faça com que Deus deixe de nos amar. Non c'è niente di ciò che facciamo che Lui smetterà di amarci. Mas o amor exige reciprocidade. Ma l'amore esige Reciprocità. che sia reciproco. Por isso nós somos livres, Per questo siamo liberi, até para nos fechar ao amor de Deus. anche per non chiuderci all'amore di Dio. Mas nem por isso Ele deixa de nos amar. Ma non per questo Lui smette di amarci. Buonanotte, graça a mim.